Guardami negli occhi, sì, i centoquaranta milioni sono tuoi. Ma dove stanno? Qua, dentro la valigia. Arapano, fammelo bere, natavo. Natavo, consolati. L'hai contato tu? Due volte. Ti puoi fidare. Sono felice. Sono felice perché ti ho rimesso al mondo. Tu mi hai salvato. Ti ho ridato la vita. Sì, sì. Che cos'è? Un uomo senza denaro. E' un corpo senza anima. E' un morto. E tu morto eri. E' un morto che camminavo però. morto e fammi. E tu mi hai fatto risuscitare. Bravo, bravo. Questa è la parola giusta. Io ti ho risuscitato. E non piangere più, no? Non piangere più. No, no, no. Non piangere più a me. No, no. Non piangere più. La fotografia l'hai portata. Sì, come? Non ti ha già portata. È riuscita bene. È riuscita. È riuscita proprio tamente bene. No, no, no. Sono bravo io come sono tale qua. Così, così mi rimane un ricordo tuo in casa. Eccolo a noi. Eccolo a noi. Eccolo. Eccolo a noi. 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 Che dici? Ti piace? Quanto sei bello. Mi sono messo in poso come hai detto tu. Ebbè. Due parole di dedica me le devi scrivere. Non tengo tanta conferenza che ha la penna. No, taglio tu. Sì, sì. Sì, sì. Dove, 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 dove. Ah, negli abiti. Ecco poi. Questa scrive da sì. Cosa scrive? Riamo, cosa scrive? Io che puoi scrivere due parole a mio fratello Geronte. Sì, mi piace. Ah. Ah. Mio. Mio, mio, mio. Mio, mio. A mettere una zampatella l'hai fatto? Mio hai fatto. Una mancante. Fratello. Duello. Duello. Fratello Lò. A G. A G. G. A Guralongo. Rontata. Ecco qua. E poi? E basta, mi serve altro. Basta. No, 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 io ci voglio mettere con c'è da cuore. No. Io ci voglio mettere che tu mi hai salvato, che mi hai ridato la vita. Che l'ho risuscitato. Bravo, questo mi piace. A mio fratello Gironda che mi ha risuscitato. A diritto. Oh, no, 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 ma mi piace, ma mi piace. Che mi ha risuscitato. Guardate, quanto sei simpatico. Afin, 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 afin. Trocina Giacomo. Buonafina, buonafina. E me? Ecco. E me? E, me ne andate. Ma non venga direttamente a Napoli. E domani mattina. Ma non vi dimenticate di Napoli, certo? Ma si, mi raccomando. Oh... La valice è vecchia, nessuno ci vallirei, avarrai mie notizie dall'Argentina. Va bene, ma tienila stretta, tienila stretta a te questa. Giacomino, qua dentro c'è il tuo cervello, qua dentro c'è la ricetta per diventare intelligente. C'è il sistema indispensabile per avere sempre ragione. Non vedi? Ci sono le tue braccia, le tue gambe, le tue spalle, il tuo coraggio, la tua forza, capisci? Qua ci sta la tua forza, qua ci sta la voce in l'omba, e capisci? Su, fronte alta, non ti piegare più, tieniti dritto, bella. Ti ho resuscitato. Cammino, yesh. Addio, fratello. Grazie. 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 Grazie.